FAMMI USCIRE! BUGIORTO INFIDO FIGLIO DI- Mh mh mh... TRANQUILLA... HA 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 HA! TRANQUILLA... PAPAPA... OH! AI! NO! Non vado a te fiti con una ragazzina, vado a prendere il mio amo! Tu hai il tuo, e io non sono Mawui senza il mio! Mh? Oh d'accordo, parla alle mie spalle! Mh mh mh... PAPAPA... PAPAPA... Spuntino da barca! AAAAAH! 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 E tanti saluti, mucchio di sassi sporchi! Oh no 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 no, non mi guardare così, è una bellissima caverna, le piacerà molto! E tu mi piacerai moltissimo nel mio stomaco! Cerca di ingrassare un po' Aletta di Pollo! AAAAAH! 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 Rimarrei a guardarti per tutto il giorno! Bene, goditi l'isola! Mawui alla via così! No! Fermo! Ehi! Devi rimettere apposta il cuore! AAAAAH! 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 Tiene una ragione! Ci dobbiamo muovere! AAAAAH! E a volte ritornano! Io! Sono Vaiana! Ti moto noi! AAAAAH! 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 Oh no! No, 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 no! Ho detto, questo cuore è qui! Non puoi alzare la voce cosí! SI, apprendelo! Tu ci farai uccidere! No! Io ti riporterò a te forti così potrai rimetterla a posto! Ti ringrazio! Tranquillo! Kakamora Piccoli pirati assassini Indovina un po' perché sono qui